ah eccole che stanno a fare quelle donne ah oh oh ah buonanotte si è una bella moglie ecco un bello cocomero io con me ho la calcolata eh alla fine ci sei venuto da noi che fa bene invece da ghiacchierare cammina cammina va ecco vabbè vattene a casa lavaglielo bene oh oh senti posti oh mi viene e questo lo vuoi questo chi è ma come gli sono sono cieco d'ascoli si è sono cieco d'ascoli qui mi ha fatto prosciugare un fiume si un fiume una botte ah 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 ma che non te lo ricordi che c'era un fiume laggiù non te lo ricordi laggiù laggiù ah no non me lo ricordo ah si lo fiume raccontaci bobo raccontaci dovevo andare in un paese qui vicino valcaldara quando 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 un traghettatore ha chiesto il pedaggio il pedaggio a me che sono un medico ma l'umericu io so stroligu l'ustroligu oh ma l'u'mained io sono un astronomo oh un astronomo oh اللi sono un poeta oh il poeta E' un mago, ma sono un mago, e sono un mago, e sono un mago, un mago. Io, però, non voglio pagare, e gli dissi, o passo asciutto o passo bagnato, così feci sparire il fiume. E gli dissi, e gli dissi, se vuoi vedere di nuovo questo bel fiume che scorre sui pressi di questo incantevole luogo, un uomo deve morire dentro il pozzo di Messano. Sì, ancora, te credi che tu sei un mago, da far scombare il fiume. Sì, ma chi ce l'ha mandato questo? Proprio oggi. Ma io, io sono così potente. Io sono un mago. Un mago. Ma sì, tanto che vi dico che sul castagneto ci stanno i briganti. I briganti. E se stanno prendendo tutte le castagne. Allora, con il ramo, con il ramo, andiamo a vedere, con il ramo, con il ramo. Con il ramo, con il ramo. Con il ramo, con il ramo, con il ramo. Adesso è pure stupenda.